Alice, Alice, siamo in ritardo, siamo in un terribile ritardo, dobbiamo andare, andiamo, andiamo Alice, andiamo Aiuto E' tutta una meraviglia, se un po' di follia ti segna, un battito delle ciglia, e non c'è magia che venga Nelle favore, foglie, giochi del vento, tra le tue mani il tempo si riferirà, è qui che comincia il viaggio Che posto fantastico, un mondo così, davanti ai miei occhi, ma quello che vedo io, sarà la realtà o solo allucinazione Sarà solo un sogno, ma se mi risveglio, saprò ritornare da sola a Vincui Che strana cosa è lei, non assomiglia a noi, sa dove arriverà Ma dove siamo? Nel fantastico paese delle meraviglie, o meglio, una volta era fantastico, adesso regna la regina rossa Quanto rimpiango la regina bianca! E dov'è la regina bianca? Dovresti dirmelo a tua Alice Io? Eh sì, perché devi sapere che la regina bianca era una... Scappa Alice, scappa! Siete un branco di infedeli, e poveri inconscienti, siete proprio tutti uguali Giochi inconcludenti, a nulla servirà Niente più di voi, avrà mai pietà, e ogni testa cadrà Ma com'è strano questo posto Ma voi chi siete? Ehi, voi? Ma... E adesso dì, come si fa? Ci hanno beccati proprio come baccalà Scaldiamo via? Ma non si può! A dire è vero, io ho una bella e via ce l'ho Non ti dispiace, è vero Alice, se ci scatteniamo un po' Ma giusto al tempo di sgranchirci intanto il braccio destro O il sinistro Le sopracciglia Lunga del medio A che giro vita? Tarseletta tarso Metto fuori, trip e dentro vai! Opporre gran velocità, fortezza, scatto, agilità Saltare in ungo e l'arri e mai Lasciare in punta dietro e poi cambiarci Odiamo un copiore, flore e palma E questo è il metodo di scopri Fra i cagazze che ci c'è Siamo esemplari in esigione Come noi nessuno fa Nel labirinto delle tue paure sarai piccole e grande Non valgono misure C'è un unico sentiero che conduce verso casa È l'eritato premio per chi la troverà Il giglio luminoso amato dai presenti Ma ancora non lo sa Sapete mantenere un segreto? La magia non esiste Se non esiste chi crede alla magia Perché non è normale essere un folle Ma solo un folle pensa di essere normale È da 4, 5, 6 generazioni che il mestiere gira a gira È sempre stato quello là Da mio padre, prima nonno ed il bisavolo Servivano alla corte quando c'era sua maestà Tutti a fare caipelai perché la testa può scapparti Da un momento all'altro stessi come noi Ma da quando c'è la rossa che puoi farci col cappello Se la testa manco stessa ce l'avrai Adesso siamo tutti qua Per trovare la libertà È così che si fa Regine sei sopra di noi Dicevano di me Senza poesie né umanità Mi volerò così Non sanno che toccherà a me Tremare di pensieri Qua così Sola Eccomi qua Eccomi qua Nella mia verità E allora sì La crudeltà Se almeno servirà Li schiaccerai Gnagnenterai Dicevano così Di me Ho trovato il trono E adesso lo rivoglio Ho cercato da sempre Mi ero persa laggiù Dove tutto era bianco Ma tu non c'eri più Eccoci qui E bastava soltanto tornare indietro E rifare il disegno Di quel nostro bel sogno Di quel nostro bel sogno Bianco Per noi Di bianco Di bianco Di bianco Tutta la vita sarà E dove è il tuo tempo Li troverò il tuo posto La regina bianca è tornata E adesso che facciamo? Posso offrirvi una tazza di te? Cucchiaio No, no, grazie È tempo di festeggiare Musica E' oder People ruote Sim Whoati Everybody dance now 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 And we have, we have to dance Everybody dance now Everybody dance now